C'è la cosa peggio fatta del mondo Oddio ma è l'agente Smith quello Come ti viene in mente di dirmi di vestirmi che Oh minchia strampò arriva la Nato Puttana ma come si permette Aia io mi dissocio Mi dissocio malamente Tu mi fai giocare a questi giochi Madonna musica di chiesa Hitman Non me lo ricordavo Bello Inizia benissimo raga L'unico gioco che ho detto Allora fai normal No Va bene ci sto Iniziamo col botox Sicilia Dei Gontranno Sanctuary Cos'è un Gontranno C'è raga Gontranno è una roba che nessuno di noi in Italia direbbe E' così vecchio E' lui col codice a barre dietro Ma quanto va lento nel cratching C'è poco 60 anni Porca troia Va bene Ho capito che non ho capito Cosa dove devo andare Cerca Cerca Posso soffocare Si è arrivato No E' tuo amico Ah perchè gli assassini hanno amici Va open door o luck to kill Vai Sono in chiesa Vuoi confessarti Vedi tu No voglio bestia Secondo me qualcosa da confessare Tanta roba da confessare Bello l'effetto delle tendine Avanti figlio amico Hai saltato l'unica cazzo indecente in italiano Find the party Cerca la parcella Cerca la parcella No ma è vivo Cazzo raga abbiamo trovato uno sport da passare in vivo Ma che ansia Look through all Look through all Raga ma cos'è un easter egg questo Nel paese di halloween Questo è halloween Questo è halloween Ogni zucca lo griderà Vai basta Porca troia Dai vai Ok Zio E' loccata Ma questa era una missione Sono arrivato da qui Quindi sto andando avanti Quindi sto andando avanti per forza Cioè Eh per forza Teniamo fuori Eccola parcella Finalmente Mica in giro così sotto i porti Ci si bagnava Bella merda Ora sono curioso Ok Diana E' molto contenta Uh e questa è la missione Bello Bello Questa è la missione della demo Villa Borghese Esatto Residence in Villa Borghese Doveva ammazzare Don Giuliani Ah là c'è quello delle galline Ah il lattaio Buena fortuna Ma in spagnolo l'ha detto Staringco Ma lei era Ma si ho capito Ma si riprende Siamo in Italia Buena fortuna Ma no Ma lei era Spagnola Mi socio Là c'è uno Ammazzalo quel tipo Vai dietro con il fiber wire Questo è buono Buono E' un buon E' il postino E' il postino Dai Vai Sta pisciando Bellissimo Vai Ma no zio Ma vai più Vai più Vai così Non basta che non corri Vai così bravo No non devi correre Guardia Niente Devi ammazzarlo prima che vado a dare guardie Bro Svelto Ok Adesso ti travesti Nascondi il cadavere Instant Porta il cadavere sulle montagne Come lo porto? Col cerchio Non mi ricordo Take close Pick up take close Drag poi Pick up flower E drags Drag No qua va benissimo Non lo so Vabbè Prova Prova Potrebbe essere Vabbè Posso tenermi i miei Comunque I few run Non devi correre Cioè se sei vicino a delle guardie Non devi correre Ah ci perquisisce Ci perquisisce Ti trova la pistola Ti trova la pistola Assassino Ma vaffanculo Si Ma l'ha tolto tutto Eh si No Ma l'ha tolto tutto T'han derubato Combini l'elementario Combini Ma l'ho fatto Ero vuoto Eh se vuoi far così Devi droppare tutte le armi Prima Che strozzata di merda Cretina Ma ti pare Zio è un gioco stealth Ma non era così Ma a cui giocavo Ma tu giocavi A che cazzo giocavi bro C'era la quake Era bellissimo Lanciavi i coltelli E facevi tutti Ma quello era Tenchuzet I bidoni per nascondere Le donne svin'allarmed Non potevo farlo Mamba Sai Fuoco Con due desert eagle Do not carry guns Postman do not carry guns Me l'ho detto Dove lo cazzo lo metti Ma a me il postman Infatti non me ne frega un cazzo Ma io Se le guardie vengono qua dietro Porca troia Cioè qua dietro devono venire Cioè se la guardie viene qua È malata Devo droppare Come si droppa Dai tranquillo Non ti faranno Ballers Ci siamo Mi hanno scoperto Mi hanno scoperto Ma come cazzo è che hai fatto L'unica adesso è riuscire a non Farli tutti Devo farmi di tutti Ti vio di più Li sbeffeggio Ti vesti come loro Ti vesto come loro Take cloth instant Buonasera Devi parlare al telefono Minchia Camperava Camperava Era lì dietro Entra qua La macchina del don Escaping car No questo devo farlo alla fine No alla fine fai escaping car Proviamo The door is locked The guards have found a bodyguard Oh beccato Oh beccato Subito È già peccato Devo andare De momento Cioè sono due zio Ma questo Col pompa Cioè sono due Prendi per il pompa No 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 è un gioco stealth zio non puoi giocare ma in realistico bro Fan culo in più che non lì che aveva e ma easy ma la nonna allarme puttana ma come si permette aia io mi dissocio ma la me per giocare a questi giochi fede ma puttana Ma lei ha la cameriera ma di passare che sta succedendo qua ma scappa scappa si stai Ho detto bene aiuto aiuto Io mi qui Ma la poca oddio col doppio coltello via Cosa non ci fa fuori Ciao No a posto è posto Venga chi venga chi Venga Adesso Zio Puttana ma perché deve darmi della puttana Ma che problemi ha Ma mai Si però mi da fastidio perché fa rumore questa Se stanno allertando tutti basta Devo farne Devo farne Allertano tutte Allertano Allertano Ma che cazzo c'hai È una roba assurda Le doll Ah e gli altri coltelli Ma io vorrei Quanto meno Non c'è change cloth Che palle No Era proprio il 2005 Il 2022 potresti vestirti come vuoi No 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 Ma dov'è Stronzo di merda Struzzo di merda Raga mi dissocio Questo è Ma questo Oh dio Ma questo chi era È il tipo di Il cugino Ho droppato le armi Ho droppato le armi Ma mi ha droppato le armi Conama ha droppate armi Vai Ma lascia stanno Fai il postino di merda Tanto devi droppare le armi Se vuoi il postino Vai a fatti il lattaio Passa dalle montagne Fatti il lattaio Piano piano Non ho tutto sto bordello Vai piano No Mi fai mungol di bianco Guarda che ti fermano subito Fermati Venga qui Venga qui Ma sembra proprio No qui Venga qui E mangio capatone È palesemente Un pupo Ah no Mi son mosso prima Per quello che mi hai detto Che sono È vero Guarda che assassino No weapon discovery during frisk Lui si chiama frisk Frisk Ciao frisk Bella frisk Amico frisk Ma è il suo fratello frisk Schippa che frisk è a posto È il suo fratello frisk Quello Bella frisk Se vediamo Chiudi la porta che sono soffendono Frisk Fermo ti venga qui Dipende Non sappiamo dove devi portare i fiori Perché se vai Se vai in aree dove non puoi portarli Inizia a entrare dentro Sono tantini questi No vai vai entra dentro Lì dobbiamo esplorare la villa Vai Zio Lui hai trovato il don Zio Una volta che hai trovato il don A posto possiamo poi fare wanted Però devi prima trovare il don Ok La signora forse ti riconosce Oh grazie dei fiori Li stavamo aspettando Dove dobbiamo portarli Gli hai i dati E noi dobbiamo andare via Proviamo Come tutti i postini Una volta consegnato O butilo di un pisano O butilo di un paio Piano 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 Insomma non possiamo fare tipo Oh questo è inc... No fermo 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 Non correre Ti ha fatto vedere il culetto Ti ha fatto vedere il culetto Flowers Non abbiamo più di flowers No fermo Frisk Frisk Povero Frisk L'abbiamo fatto Tanto spaventare Ha tiltato Frisk Fermo E la puttana Ma questa è minchia Proprio Questa è zona off limit Per i postini Adesso me ne vado È tutto a posto A posto a posto Chiudi qua Close Puttana Hai sentito Le peggio cose da tirato Close the door Così non ti vedo Piano piano Quelli là sono i tuoi amici Sì quelli là Mi sono già ben intortati Frisk Frisk e Frost No però se cracci così Ti sgamano Poi tutti uguali ste guardie Un modello hanno fatto Neanche due Tutti uguali Solo Frisk Ho visto un frisk Guarda il frisk Vai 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 E lui Devo farlo E si devi prendere i vestiti Ma non posso farlo Adesso voglio fare a pisciare Voglio fare a pisciare Non c'è nessuno E da dove cazzo passa poi da qua Vai giù a fartelo Gli apri Sì lì fuori Ah è vero che non c'è Sta pisciando Sta pisciando Non ti vede Non ti riconosce Basta che metti via l'arma Non ti riconosce Adesso che piscia E quello lì che piscia Vai Dai No l'ha finita L'ha finita Eh porca troia Devi andarci secco Un po' più convinto Vai a pigliarti Vai a pigliarti ballets Ma zio ma come fai a andare più convinto Se ti vedi Vai a te ballets Fa culi ballets Dai Hai fatto uscire una guardia Eh mi sai di sì A insistere col bastardo qua Qui arrivano altri no? Carica dai C'è la cosa peggio fatta del mondo Oddio ma è l'agente Smith quello Dove Da dove è uscito? Oh in predict Ah era qua prima Mi vesto da lui Runchi esatto vai Ho presa? Sì puoi vestiti da lui Eh credo Ma va ma zio Vaia Carica Vestiti da lui Vestiti da lui Da lui puoi No non me lo fa fare Perché nessuno mai No se hai il body Non te lo fa fare Zio non me lo fa Come ti viene in mente Di dirmi di vestirmi Che Oh minchia Stran po' arriva la Nato C'è ma zio Ma veramente Ma Ma che vestiti da lui Ma che vestiti da lui Ormai sono fattuto Ormai devo Devo ammazzarli tutti Ma non ti fa vestire Da quel punto Ma no Ma ho fatto un disastro Zio ma cosa mi vesto Ma cosa mi posso vestire Per Che tutti sanno Che il pelato di merda Di Brazzers Ha appena ammazzato tutti Dai Ma zio Niente O si fa così O si fa cosa Non puoi fare l'ibrido Dove Dove Come dove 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 Bellissimo E andai in piscina Li hai ammazzati Quelli in piscina Ma questa cosa fai Uscito da Cosa c'è Tegol No no Deagle Lascia stare Adesso Tegol Vai vai ce l'hai C'è Adesso Tegol Oddio Là c'è Minca Cos'è Ma è un cannone Dio fa È un cazzo di cannone E si vola E si vola È una Giulietta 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 È un alfa Giulietta Aggression Aggression Massima Stelto Zero Ma come cosa Ma perché Mi ha messo Cinque Che stelte Scusa Rating Psicopatico Bellissimo Il meglio Il meglio Ranking Bene Ci sta Bene ragazzi Grazie di averci seguito Ragazzi Abbiamo il salvataggio Albi è preso bene Con Hitman Quindi Ve lo appartiamo Sicuramente La seconda puntata È stata giocata interamente Da Alberto Paglia In solitario In una cella Legato Dinowalkers è tutto Grazie a tutti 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 Grazie a tutti